Veloce, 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 segui, segui, guarda che c'è scritto, segui che c'è scritto, l'ha capito, vai, vai, veloce, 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 no, lo devi mettere, vai veloce, guarda, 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 no, no, tu devi fare gioco Vai, vai, veloce, da dietro, da dietro, dati da fare, vai, vai, da dietro, girati, girati, vai, spingi, spingi, no, devi far prendere il pallone, oh, veloce, stop, stop un attimo, scusa, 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 aspetta, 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 ti devi dare da fare, è il momento giusto, vieni qua Mantieni il pallone No, non ti riprendono Non puoi riprendere, Chris Dico, non puoi riprendere Allora, tu, lo metti qua E mantieni lei Vai E lo devi scoppiare Fino a quando lo senti Va bene? Giulia Dani Aspetta, aspetta, pensa, pensa, pensa che sei sul Titanic 3, 2, 1, via Vai, sposti la pace E spingi Ok, sposti Ok Vieni qua E lo C'è una musica